Con Mister Paci a termine della finalissima che ha visto trionfare la Vigor Perconti, Mister, la partita è stata equilibratissima, tutte e due avrebbero potuto vincere in qualsiasi momento, soprattutto nei supplementari. La fortuna non vi ha sorriso ai calci di rigore. Cosa ti rimane di tutta la stagione e di questa partita? Mi rimane la costruzione di un percorso straordinario, fantastico, dove questa squadra, quando l'abbiamo presa col mio staff, era smontata in tutto. Quindi l'abbiamo ricostruita da zero insieme alla società, a Maurizio Rogai, che mi ha dato una grande mano quando sono arrivato. Abbiamo avuto la fortuna di incontrare delle teste e delle qualità importanti da parte della mia squadra. Abbiamo lavorato per farli crescere, per dargli una mentalità di lavoro, per dargli una consapevolezza giorno dopo giorno, allenamento dopo allenamento. Io posso solo dire grazie a questi ragazzi, sono orgoglioso di loro e oggi per l'ennesima volta sono usciti dal campo a testa altissima davanti a una squadra che negli ultimi 10 anni è abituata a fare sempre le finali. Noi ci affacciavamo dopo 20 anni e quindi è tutto merito di questi ragazzi, di questa squadra. Dispiace per la società, ma credo che nei prossimi anni il Savio sarà protagonista assoluto di tutte le categorie. Mi sento di dire, mister, che avete creato forse la categoria dopo tanti anni, come anche ribadito te, le basi per un futuro importante nella stessa categoria, ma soprattutto anche per un eventuale poi progetto prima squadra. Sì, questo è quello che ci eravamo detti quando sono arrivato. Le possibilità ci sono, ma credo che le cose vadano fatte in una certa maniera, vadano fatte con pazienza, con equilibrio, e per fare una prima squadra bisogna avere la capacità di saper fare, e quindi in questo momento secondo me bisogna ragionare bene, perché questi ragazzi ci hanno regalato veramente un percorso straordinario e sarebbe ingiusto trattenerli magari in una categoria di meno quando magari possono andare a fare categorie più importanti. Sì, per chiudere, mister, ti chiedo se c'è qualche ringraziamento speciale per un gruppo di ragazzi che, come hai detto te, e come abbiamo visto noi addetti ai lavori, è stato plasmato davvero è stato un lavoro proprio perfetto, ci è mancato pochissimo nel trionfare, ma resta un percorso straordinario. Ringrazio il presidente Soave che mi ha voluto fortemente qui al Savio, le persone che erano con lui all'inizio, con cui ho instaurato un bellissimo rapporto. Ringrazio tutte le componenti della società, il direttore Giuliani, Stazzi, Maurizio Rogai, che mi è stato vicino anche a luna di notte, ma soprattutto ringrazio il mio staff, uno staff di primo livello, uno staff che si è messo sempre a disposizione. Abbiamo condiviso tantissimo e questo è il risultato di una crescita esponenziale di un gruppo di giovani. Grazie, mister. Grazie a voi. Grazie.